Set a course for the Viridian system, maximum warp. Energia. Program complete. You may enter when ready. Spazio. Ultima frontiera. Questi sono i viaggi della nave stellare Enterprise. La sua missione è quella di esplorare strani, nuovi mondi, alla ricerca di nuove forme di vita e di nuove civiltà, per arrivare là dove nessuno è mai giunto prima. Ciao a tutti amici del canale, naviganti della federazione, come direbbe il buon Claudio di Extra Trek, un sito web specializzato nella fantascienza, in particolare nel quel che riguarda il brand di Star Trek, però fa delle panoramiche anche sopra tutta quanta la, diciamo, la casistica della fantascienza, quindi possiamo trovare un po' tutto. Inoltre anche io ho una piccola rubrica in cui parlo del modellismo sempre relativo alla fantascienza, presentando anche le novità quando vengono proposte. Scusate per la voce, ho un po' un abbassamento di voce, forse è troppo ventilatore che purtroppo in questi giorni va usato. Quest'oggi ci dedicheremo al montaggio dei kit forniti con il fascicolo 8, come potete vedere. Qui intanto abbiamo l'equipaggio dell'Enterprise che supervisionerà un pochino la cosa. Come potete vedere affronteremo gli stage che vanno dal 27 al 30. Monteremo queste parti. Questo è un pannelletto, questo è una specie di paratia che andrà messa sul ponte di battaglia. Ci è stato fornito un nuovo cacciavite. Qui abbiamo invece ancora dei pannelli dello scafo e un pannello che andrà questa volta a formare l'inizio del collo della sezione del ponte di battaglia. Qui nuovamente un pannelletto dello scafo e per concludere faremo la prima parte del laterale del ponte di battaglia, quindi avremo la parte, diciamo, una fiancata del collo. Ok? Bene, allora non perdiamo tempo in chiacchiere e cominciamo subito, cominciando con il montaggio dello stage 27. Attivare. Bene, queste sono le parti unite al kit 27. Adesso le apriamo come sempre e vi ricordo di procedere sempre alla verifica che vi siano stati consegnati tutti i pezzi, quindi prendendo l'elenco che è messo sul fascicolo andare a verificare che ci sia tutto. Bene, una volta verificati i pezzi cominciamo con il montaggio. Allora, per prima cosa metteremo le finestrelle e le scialuppe di salvataggio sopra il pannelletto U203, questo qua, pannelletto che è in metallo, cosa buona e giusta, come direbbe qualcuno. Allora, ci poggiamo come sempre sul piano di lavoro e inseriamo il tutto. Ricordo che le finestre le dispongo così come viene messo sul fascicolo, ma perché dovrebbe essere, diciamo, la disposizione presa direttamente dal telefilm, ma chiaramente voi siete liberi anche di cambiare disposizione alle finestre, quindi scambiare i posti tra quelle trasparenti e quelle nere. Ecco qua, in questo modo. Io, come vedete, ho anche applicato un po' di nastro isolante sopra le scialuppe e sulle finestre nere, proprio per cercare di isolare maggiormente il possibile filtraggio della luce indesiderata. Chiaramente questa è una cosa che non è obbligatoria, siete liberi di farlo o meno. Altri youtuber e altri gruppi magari hanno consigliato di farlo anche
con delle paste liquide eccetera, io non ce l'ho sotto mano, ho fatto con il nastro, ma comunque sicuramente per il futuro probabilmente userò la pasta adesiva liquida per sigillare tutti i vari collegamenti tra i vari pannelli, per evitare che lì passi anche lì un po' di luce, perché lì magari sarà più comodo usare quella rispetto al nastro. A questo punto recuperiamo la sezione a disco e procediamo a inserire il pannello che andrà da questo lato. Cerchiamo chiaramente di controllarlo anche dall'altro lato per vedere se spiani tutto bene. Poi prendiamo una vite BM io la lubrifico anche, perché queste per il metallo è meglio sempre lubrificarle con Svitol oppure VD40 o prodotti similari, e procedo ad inserire la prima vite qui al centro, quella centrale sopra in alto. Allora lo metterete qui, vedete? La vite che andrà inserita per prima è questa, in maniera tale da non far cadere il pannelletto, e possiamo continuare a lavorarci. Ora prenderemo il cavetto con i due LED, questo qua, che ci è stato fornito, e andremo a inserire i LED qui dentro il pannellino riflettente. Poi una volta fatto questo procederemo a stringere con le altre viti. Ovviamente la vite che abbiamo messo in precedenza la dovremo allentare leggermente se l'abbiamo stretta, perché altrimenti non riusciremo ad infilare i LED. Allora prendiamo il primo LED, quello con il cavo rosso e blu, e lo andiamo ad inserire qui sotto. Anzi, io direi di toglierlo completamente il pannello, ragazzi, perché sulle istruzioni ve lo fanno mettere prima, ma sinceramente secondo me è molto scomodo. Andiamo a mettere prima i vari LED, i due LED, vedete, in questo modo vi troverete i LED posizionati correttamente. Sul fascicolo dicono di farlo passare sotto il telaio, ma io per il momento vi dico lasciate stare, non fate giri strani che poi magari tirano male i fili eccetera. Io vi consiglio di farlo passare come più vi rimane comodo, poi eventualmente successivamente potremo procedere in altro modo, magari mettendo delle fascette sotto che tengono i cavi ben spianati se necessario, ok? Ma per adesso non vi complicate troppo la vita. Bene, ora procediamo a mettere le rimanenti viti BM qui ai lati in pratica del pannello, e poi mettiamo le viti flangiate EM qui sul pannelletto riflettente, ok? Mi raccomando, procedere con molta cautela quando andate su pannelletti riflettenti. Questo ve lo dico perché nonostante io ci vada molto delicato, smontandolo per fare delle piccole modifiche eccetera, è successo questo: ho trovato che il pannello era spezzato, vedete? Si era inclinato, e io l'avevo veramente lasciato abbastanza morbido. Addirittura su un altro pannello ho trovato l'asola che reggeva, diciamo, la vite, vedete, spezzata. Ecco qui il pezzetto. Chiaramente ho fatto venire i ricambi e li ho già montati, però per evitarvi queste problematiche, ecco, vi consiglio sempre di andarci veramente delicati. Ripeto, se è successo a me che sono abbastanza esperto e ci vado veramente con i piedi di piombo, a chi è meno esperto può capitare con più facilità, quindi attenzione quando andate specialmente ad avvitare qui sui pannelletti riflettenti le viti flangiate, accompagnatele delicatamente, e quando arrivate a fine corsa smettete immediatamente, anzi tornate mezzo giro indietro, perché non serve serrarle, e serrarle troppo causa quel problema, ok? Allora, procediamo intanto con le viti BM. Allora, procediamo con le viti flangiate. Io già ne ho messe due, come vedete.
mettiamo la terza. Quando stringete queste, utilizzate solo le 2 dita per stringere il cacciavite. Aspettate che vi faccio vedere un po' meglio. Troppo. Solo 2 dita in maniera tale da non avere la forza necessaria per stringere troppo e eviterete di inclinare il pannello. E poi comunque a un certo punto, quando vedete che è arrivata, smettete, perché delle volte avvitando magari sulla plastica può anche evitare che uno pensa che deve ancora andare giù la vite, invece si sta spanando, perché purtroppo delle volte con la plastica succede. Ecco qua, in questo modo, ok? Allora, controlliamo, i LED sono messi. Ecco qua, il pannello che abbiamo messo in questo momento è questo. Chiaramente qui andranno poi inseriti ancora i passaggi per il banco phaser, ma non ci sono stati forniti, ho visto, quindi dovremo aspettare. Ecco qua, vedete? Bene, ora passiamo a recuperare il ponte di battaglia. Sotto mettiamo un panno morbido in maniera da poter operare tranquillamente senza rischiare di graffiarlo sotto, e prendiamo questo, diciamo, questa placchetta metallica che ci sarà fornita. Questa praticamente andrà ad inserirsi qui dentro. Ok, ecco qua. Allora, questo pannelletto andrà fissato con le viti IBM, quindi procediamo. Vi ricordo sempre che è meglio dargli una piccola lubrificata. Io ho già messo l'olio qui dentro, come sempre. E procediamo con la prima vite. Non stringete fino in fondo, puntatela solo e fate 2 o 3 giri, poi passate le successive, avvitando quel sistema così a croce, quindi una qua, una qua, una qua, una qua, e per ultimo facciamo quella. Questo perché stringendo a croce normalmente i pezzi si tirano meglio tra loro, quindi si evita magari di posizionarli in maniera storta. Poi inseriamo l'ultima vite. E poi possiamo procedere a stringerle tutte. Se tante volte quando andate a posizionare una vite vedete che non vi entra, potrebbe essere andate fuori asse a causa del fatto che magari avete stretto troppo le altre. In quel caso riallentate tutte le altre e vedrete che riuscite a centrare questa. Poi una volta impanata questa o quella altra, insomma quella che non andava, potete riandare a riserrarle tutte. Ok, tolgo l'olio in eccesso. Ok, adesso procedo chiaramente a stringere il tutto senza usare eccessiva forza, ovviamente, che non serve. Ecco qua, questo è il risultato di questo montaggio. Bene, come ultima cosa, per lo stage 27 ci dice di andare a posizionare le lucette lampeggianti, quelle che avevamo lasciato libere
in precedenza, vedete, queste qua, nell'apposita sede, nell'alloggiamento che è presente lì sul ponte di battaglia, in pratica in questo svasamento qua. Lo vedete, c'è proprio, non è facile da far vedere, diciamo, in video, ma comunque è presente. Vedete, qui c'è una specie di quadratino, andrà inserito là. Chiaramente non è un'operazione proprio agevolissima, quindi aiutatevi con un oggetto magari appuntito per riuscire a incasellarlo lì nella maniera più corretta possibile. Ecco qua, vi consiglio chiaramente di poggiarlo prima da un lato, qui da un lato, e poi di premere sopra da quest'altro lato con qualcosa di piatto, ok? Io ho usato il dorso di questa forbicina, va bene uguale, insomma, l'importante è non fare danni. E poi chiaramente dobbiamo avere la speranza che rimanga lì in posizione, che non è sempre detto. Procediamo allo stesso modo anche di qua. In questo modo, vedete, la luce lampeggiante deve stare in posizione, anche se poi vi riscappa via, non vi preoccupate, perché tanto poi sicuramente dovremo rimetterci le mani quando andremo a montare il pannello dello scafo esterno, ok? Che lo terrà in posizione. Bene, con questo abbiamo concluso lo stage 27, possiamo passare allo stage 28. Bene, stage 28, come sempre apriamo la busta. Ecco qua. Bene, stage 28, allora prendiamo il pannelletto metallico, quello triangolare, e iniziamo come sempre a inserire sciappette di salvataggio e finestrelle, così come indicato nel fascicolo, quindi con uno schema riportato là, che vi ricordo è comunque opzionale, nel senso potete anche usare uno schema differente. Una volta posizionate, ovviamente io adesso le schermerò un pochino con un pezzettino di nastro isolante, se volete fate lo stesso. Adesso prendiamo il pannelletto riflettente, prendiamo il LED singolo che ci è stato fornito con questa uscita e chiaramente andremo a montare il tutto, quindi inseriamo prima il LED in questo modo, poi delicatamente andiamo a posizionare il pannelletto riflettente sopra l'altro pannello, in questo modo, ok? Poi prendendo le viti flangiate DM procediamo al serraggio dello stesso. Proviamo questo cacciavitino nuovo. Vi ricordo che queste qui sul pannello riflettente vanno appena appoggiate, ragazzi, non stringetele, perché se le stringete si crepa il pannelletto sotto, quindi dovete avvitare molto delicati. Ecco qua, in questo modo, this way. Ovviamente facciamo la prova delle luci. Questo è il connettore, è quello piccolo, quindi va posizionato sulla schedina di fianco al connettore dove è inserito il portapile, e come possiamo vedere si è illuminato.
Allora, il pannello, eccolo qui, andrà inserito, questo ha chiaramente le 3 alette, quindi andrà inserito leggermente partendo così, con il pannelletto inclinato, e poi va appoggiato chiaramente in questo modo. Ovviamente faremo prima passare il cavetto del LED in maniera tale da non creare fastidio, quindi magari lo facciamo passare qui dentro in questo modo e lo bloccheremo qui, vedete dove sono questi due fori. Io l'ho già preparata e lubrificata, ovviamente. La prima è messa. Eccolo qui. Bene, poi una volta bloccato ci viene detto di far passare il cavo praticamente a tornare indietro passando da qui sotto. Qui sotto c'è una piccola feritoia e noi dovremo cercare di far passare lo spinottino, che è piccolino, dovrebbe farcela lì dentro. Se non ce la facciamo ovviamente possiamo allentare un pochino il pannello, credo che io farò così. Ecco qua. Non so se si riesce a vedere, ma comunque il passaggio è questo, vedete? Il cavetto del LED che esce di qua si fa ripassare sotto ed esce da questa parte, ok? Ovviamente io vi consiglio di riallentare il pannelletto e anche una vite di questo dietro in maniera da avere più gioco possibile per far passare il connettore, perché sebbene sia piccolo comunque non è proprio facilissimo da far passare e quindi piuttosto che romperlo è meglio riallentare un attimo le viti. Ecco qua ragazzi. Bene, con questa panoramica direi che possiamo passare al montaggio dello stage 29. Allora, come al solito verifichiamo sempre tutti i pezzi. Questa volta abbiamo più cavetti LED di varie misure, quindi uno lungo, uno molto corto, sempre a doppio LED, e poi un'altra coppia di cavetti a doppio LED di misura diciamo media. Sono leggermente più corti di quello lungo, ma sicuramente più lunghi di quello più corto, quindi sono di misura media. Come sempre facciamo questa cosa noiosissima di mettere tutte le finestrelle. Peccato non abbiano usato questa soluzione, quindi del pannello riflettente con già le finestre inserite per tutta la nave, invece hanno usato solo per alcune parti. Invece questa secondo me era la soluzione da usare per tutto, anche per evitare proprio questo problema delle finestrelle che saltano in continuazione. Prendiamo anche lo sticker che ci è stato fornito questa volta per coprire le scialuppe di salvataggio. Evidentemente anche la Eagle Moss ha preso atto che c'è il filtraggio della luce, quindi cerca un po' di correre ai ripari, ma purtroppo è un po' relativo farlo solo sulle scialuppe. Bene, una volta completato il pannelletto con le varie finestrelle, prendiamo il cavetto più lungo dei LED, quindi il 29J, ovviamente lo allarghiamo un pochettino se necessario, prendiamo il pannelletto riflettente e inseriamo il LED da questa parte, quindi su una delle parti quelle oblique, così come ci viene detto nel fascicolo. Inseriamo solo questo al momento e andiamo a posizionare, cercando di non far uscire il LED, il pannelletto sopra il pannello con le finestre, in questo modo.
Poi andremo a mettere tutto quanto in posizione con 3 viti di tipo BP. Come sempre vi ricordo di andarci molto delicati, non le stringete eccessivamente, anzi appena arrivate proprio alla fine, diciamo, del serraggio interrompete immediatamente, cioè come vedete che incomincia a indurire troppo, meglio che non proseguite, perché comunque vi ho fatto vedere in precedenza cosa succede se poi andate a stringere troppo. Ecco qua, andiamo a fare una verifica visuale di tutto il pezzo, controlliamo che le finestre non siano saltate, ovviamente stessa cosa per le scialuppe, ed ecco qui. Adesso recuperiamo questo pannello dello scafo esterno relativo al collo dell'astronave, ok? Ce lo mettiamo davanti per lavorarci su. Prendiamo ovviamente il suo pannellettino riflettente, quello dotato delle finestrelle che abbiamo visto in precedenza, e un cavetto dei LED di quelli corti. Eccolo qua, vedete? Questo è il cavetto più corto che ci era stato fornito con questa uscita, ok? E chiaramente andiamo a posizionare prima i LED all'interno qui del pannello, quindi uno qua, e poi lo andremo ad applicare sopra il pannelletto dello scafo. Allora, inseriamo il LED, quello con il cavo rosso e nero, qui sopra. Non si tengono in posizione, quindi dovremmo un pochino avere la pazienza di posizionarlo piano piano. Ecco qua. Questo è inserito, adesso cerchiamo anche di far andare la punta di quest'altro, ma sicuramente non si terrà in posizione. Ah, c'è un dentino che aiuta un po' l'operazione, ok. Vedete, in questo modo. Adesso andiamo a posizionare, a fissare il tutto con 2 viti AP, sono molto piccoline, quindi andiamoci delicati. Vi ricordo di usare la stessa delicatezza come se stesse maneggiando un oggetto di cristallo. Al minimo movimento fatto male si rischiate di crepare la plastica, ok? Allora, vedete come va assemblato in questo modo. Il risultato ottico dall'altro lato è questo. Poi qui ci dice ovviamente di mettere uno degli adesivi che ci è stato dato per tenere meglio in posizione quel LED, e così facciamo, perché in effetti questo obliquo si tiene in maniera un po' precaria. Ecco qua. Bene, adesso per proseguire con l'ultima parte dello stage 29 ci viene detto di riprendere la parte del ponte di battaglia e dovremo far passare praticamente i due cavi rimasti con i LED, quelli mediani, vi ricordate? Questi qua. Uno su questo foro qua, centrale, mentre l'altro su foro centrale ma in basso, quindi su questo qua, ok? Quindi ricapitolando, uno qua
e uno qua, poi li facciamo uscire entrambi da qua sotto e li andremo chiaramente a collegare qui sopra la PCB, sopra la schedina elettronica. Allora vi dimostro a cose fatte, perché tanto con le mani davanti non avreste visto niente. Allora, il primo cavo, chiaramente i LED sono da questo lato, lo infilate qui sotto, vedete, entra di qua, prosegue all'interno ed esce di qua e si inserisce in questo slot, nel penultimo slot in pratica, ok? Escluso questo piccolino ovviamente, nel penultimo da questa parte, mentre il secondo cavo praticamente entra di qua ed esce subito dall'altro lato qui e si inserisce al primo slot disponibile qui, prima di allo slottino in pratica prima di questo piccolo, ok? Quindi praticamente dovrete avere i primi 3 slot della PCB da questo lato interamente occupati, ok? Adesso andremo a montare questo pannello. Prima di farlo ovviamente collegheremo il connettore dei LED sulla PCB e andrà collegato al primo slot da questo lato, vedete, quello libero, ok? Qui non ci dice di fare giri particolari stavolta con i fili, quindi possiamo collegarlo direttamente. Chiaramente ricordatevi sempre che da una parte ci sono 2 pernettini e dall'altro vedete tutte e 4, diciamo, i passaggi dei cavi, quindi fare attenzione a non sbagliare il verso. Per come ho orientato diciamo, il connettore sulla PCB, il lato con i dentini è quello che dovrà stare verso l'esterno, ok? Quindi in questo modo andrà messo. Fate delicatamente perché sono cose molto delicate, ovviamente. Ecco qua, in questo modo. Bene, ora prima di procedere con l'assemblaggio delle parti volevo farvi vedere, spero di riuscirci, per tenere in posizione i LED laterali, quelli lampeggianti, ci ho messo un pezzettino di nastro isolante. Vi consiglio anche a voi di fare lo stesso in maniera tale che non vi si muove durante questa fase del montaggio, perché altrimenti vi fa diventare matti. Poi adesso ci andremo ad applicare questo pezzettino trasparente con la punta rossa. Questo praticamente sarà la parte visibile della luce di navigazione. Attenzione, perché questo pezzo da una parte è tagliato per obliquo, dall'altra parte invece è più dritto. La parte obliqua è quella che dovrete andare a inserire dentro al foro, qui all'angolo, ok? Chiaramente girandolo un po' fino a quando trovate la posizione corretta. Ops. In questo modo. Poi ripoggiamo il tutto qui. E andiamo a mettere sopra questo pannello che andrà poi chiuso con una serie di viti, una parte BM e una parte AP. Allora, cerchiamo di far uscire i cavi nella maniera migliore possibile. Chiaramente quel pernetto della luce di navigazione, una parte uscirà anche sotto, quindi anche da questa parte qua. Vedete? Quindi prestate attenzione che esca fuori il pernetto. Allora, cominciamo con chiudere la parte posteriore e va serrata con 2 viti di tipo AP.
quindi le recuperiamo. Ok, mentre ora proseguiamo mettendo le VTBM, quindi queste le lubrifichiamo. Comincio per la centrale. Centrale, ovviamente è centrale per il pezzo, ma delle tre sta al lato. In questo modo, vedete? Qui diciamo il profilo va anche bene. Purtroppo la parte verso la luce di navigazione è questa brutta, diciamo, non so come definirla, diciamo è un mancato accoppiaggio perfetto, cioè praticamente c'è tutta questa area che si vede, che sicuramente quando lampeggerà si vedrà qui il lampeggio della luce. Questo volendo si potrebbe correggere con dello stucco da modellismo oppure prodotti comunque similari per sigillare, però ovviamente potrebbe poi richiedere di riverniciare, quindi io vorrei evitarlo. Vedrò se riesco a trovare qualche prodotto magari che mi consente di sigillare internamente, però allo stato attuale, per come è già chiuso il pezzo, la vedo un po' difficile. Non lo so, certo non hanno fatto molta attenzione a come i pezzi venivano, diciamo, accoppiati tra loro, c'è molta aria, diciamo, tra virgolette. Anche qui, per quanto ho cercato di stringerlo il più possibile, però un po' c'è lo stesso. È anche vero che la maggior parte delle persone la terranno con la sezione a disco attaccata, quindi probabilmente questi difetti non si vedranno, però nel caso uno la volesse mettere staccata, visto che il modello lo prevede, qui andava un po' rifinito in un modo forse diverso, realizzando i pezzi in maniera differente. Qui forse andava fatto un pezzo intero che andava accoppiato in un altro modo, in maniera da non lasciare queste fessure così brutte in vista. Ecco qua, questo è il primo effetto che riusciamo a vedere con le luci accese. Chiaramente qui non si accendono queste perché comunque manca ancora un pannello da mettere qua, probabilmente sarà quello che illuminerà, perché quello che abbiamo montato aveva le finestre illuminabili solo da questo lato. Probabilmente quando monteremo questa parte qua ci sarà anche l'illuminazione su queste altre. Come potete vedere qui lampeggia a intermittenza la luce di navigazione, come anche sopra.
è visibilissima la luce che lampeggia qui di lato come avevo pronosticato. Chiaramente non è una bella cosa da vedere, vedete? Andrà schermata in qualche modo, sigillata in qualche modo, adesso vedremo come. Devo trovare un prodotto idoneo per poterlo fare senza andare a riverniciare il tutto, e comunque non è una bella cosa. Verificate sempre tutto il resto delle luci, visto che ci siete. Un'altra cosa che non mi piace è qui hanno messo questo LED che in teoria loro forse l'hanno presa per un faro, ma questo è dove spara i siluri fotonici. A lasciarlo acceso fisso, insomma, non mi piace tanto. Io avrei optato più per un telecomando che al momento in cui uno voleva far simulare la battaglia premeva il tasto e questa lampeggiava. Sarebbe stato più carino, così non serve a niente. Anzi, comunque sarebbe anche da verniciare un po' per quella tonalità un po' rossastra per simulare il siluro a quel punto. Qui come al solito c'è l'interruttore, possiamo fare accendi e spegni. Qui chiaramente questi cavi con i LED vanno ancora posizionati, quindi non sono ancora nel loro posto. Anzi, poi scusate, io queste qua le ho chiamate luci di navigazione, ma in realtà sono le luci di attracco. Queste lampeggiano quando c'è la separazione del disco, della sezione a disco, e quando c'è il docking, quindi quando viene riagganciata la sezione a disco con il resto dello scafo. Bene ragazzi, scusate sempre questo abbassamento di voce. Per il momento lo stage 29 è concluso, passiamo all'ultima parte che è il montaggio del kit dello stage numero 30, attivare. Bene, apriamo la busta dei pezzi dello stage 30 e verifichiamo come sempre il contenuto e procediamo al montaggio. Ok, quindi inseriremo tutte le varie finestrelle lì. Questa volta non abbiamo scialuppe. Una volta posizionate tutte le finestrelle e eventualmente anche sigillate quelle nere con il nastro isolante come ho fatto io, oppure con altri sistemi, prendiamo il cavetto con il LED, quello col cavetto giallo e bianco, e lo andiamo a posizionare sul pannelletto riflettente come siamo soliti fare. Ecco qua. Poi andiamo a calare giù il pannello riflettente sopra il pannello delle finestre, delicatamente per non far muovere le finestrelle. Ecco qua. Chiaramente useremo poi 3 viti di tipo BP per chiudere il pannello. Vi ricordo sempre di non stringerle, di appoggiarle solamente in maniera tale da evitare la rottura del pannelletto stesso, che purtroppo è una plastica molto cristallina, quindi si crepa con una certa facilità, si rompe con una certa facilità. Ovviamente facciamo sempre il test poi delle luci per essere sicuri che tutto funzioni. Ecco qua. Bene ragazzi, e così si conclude lo stage 30. Non ce l'hanno fatto montare quegli ultimi 2 pannelletti, quindi evidentemente li monteremo nelle prossime uscite. Bene, che dire, diciamo che il modello complessivamente è un bel modello, però certo abbiamo visto che ci sono delle pecche, delle piccole imperfezioni che magari sarebbe stato bello se non ci fossero state.
E con questo, ragazzi, io vi saluto, vi do nuovamente un augurio di buone vacanze. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, vi ricordo, per chi di voi è interessato a queste cose, di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, perché l'iscrizione al canale è un piccolo riconoscimento che per voi è gratuito, ma che per noi che pubblichiamo su YouTube è un incentivo a continuare a fare ancora meglio. Come vedete, il comandante Data non si vuole reggere in piedi perché sviene di fronte ai difetti di questo modello. Saluto tutta la redazione di Extra Trek, saluto tutti voi amici del canale e di nuovo ci vediamo al prossimo video. Lunga vita e prosperità a tutti. Ciao ciao ciao.